accetterò mia signore. Non cerconia, no signore. Perché se la cerchi, sono qui, signore. Ho un padrone buono come tu, sai. Non migliore. Arriviamo dai nostri, dimmi sì. Sì, signore, migliore. Bugiardo, fammi le armi. Fermi. Sulle spalle. Non sapete quello che fate. Voltati, bergoglio, e guarda in faccia la tua morte. Io cerco solo di mettere pace. La pace è una parola che odio. Come odio l'inferno, i montecchi e te. Vigliacco! Fermi! Uomini, anzi bestie. Quelle mani insanguinate gettino all'istante quelle armi fratricide. E ascoltate la condanna del vostro sdegnato sovrano. Treris e intestino è nate da una parola vana. Tu avete Capuleti quando non era tua Montecchi. Per tre volte hanno infranto la pace delle nostre strade, costringendo persino i vecchi di Verona a impugnare le armi per dividere voi annebbiati dall'occhio. Se disturberete ancora le strade della città, con la vita pagherete per la pace violata. Per questa volta gli altri si allontanino. Ma tu Capuleti verrai con me, e tu Montecchi verrai oggi pomeriggio. Ve lo ripeto ancora. Pena la morte, tutti si allontani. Mi ha ripreso questa antica lite. Dov'è Romeo? Non l'hai visto stamane? Signora! Un'ora prima che l'adorato sole si affacciasse al dorato balcone dell'Oriente, un turbamento mi ha spinto fuori delle mura. E lì, nel boschetto di sicomori, sul lato occidentale della città, a passeggio nell'ora mattutina, ho visto tuo figlio. Volevo raggiungerlo, ma lui se n'è accorto ed è scomparso nel fitto del vento. Spesso l'hanno visto lì all'alba, a versare lacrime, e aggiunge alla rugiada del mattino, ingrossando le nuvole coi suoi profondi sospiri. Ma subito, appena il sole che tutto rallegra e l'estremo oriente comincia ad aprire le buie tende dal letto di Aurora, fuggendo la luce in casa furtivo, il mio malinconico figliolo.